Buongiorno ai nostri ascoltatori, la conversazione di oggi è con il Centro di Aiuto alla Vita di Trieste. Ricordo che è un'associazione di volontari sorta allo scopo di prevenire o rimuovere le cause che potrebbero indurre una donna ad interrompere la sua gravidanza. Il tema di cui parliamo oggi riguarda proprio il volontariato perché il titolo è Giornata internazionale del volontariato 2025. Ne parleremo con la presidente del Centro di Aiuto alla Vita di Trieste, la signora Maria Tudek. Buongiorno. E con la presidente di Tessere la Rete, la signora Nives De Grassi. Buongiorno. Allora, signora Maria, ci dica qualcosa rispetto a questa giornata internazionale, il titolo quindi del volontariato, della nostra conversazione e anche cos'è Tessere la Rete. Certo. Allora, questa giornata esiste da tempo ed è il 5 dicembre di ogni anno. E quest'anno in particolare è proprio assieme a questo raggruppamento di associazioni di cui parlerò tra un momento, Tessere la Rete, il Centro di Aiuto alla Vita ha inteso dare un particolare significato a questa giornata aderendo a un bando regionale che ha dato dei contributi per poter realizzare diverse iniziative. Di queste iniziative vi parlerà Nives tra poco. Ecco, io vorrei sottolineare l'importanza del volontariato soprattutto nella nostra società in cui si vive molto un individualismo forte e anche un consumismo, un desiderio di avere e diciamo soprattutto dopo il Covid anche le relazioni fanno fatica a essere relazioni personali, relazioni di sostegno, di amicizia, eccetera. Ecco, in questo senso credo che è particolarmente interessante quello che abbiamo pensato di proporre proprio per stimolare riflessioni su questi argomenti e per anche dare un momento di visibilità e anche di festa alle associazioni che già esistono e che operano da tempo sul nostro territorio. Ecco, vi dicevo Tessere la Rete è un'organizzazione di volontariato anch'essa, una realtà di secondo livello a cui aderiscono 17 associazioni triestine, tra cui naturalmente anche il Centro di Aiuto alla Vita, e che sono attive in settori molto diversi e con la missione proprio di valorizzare e promuovere le forme di volontariato che sono presenti sul nostro territorio. È particolarmente importante riuscire a stabilire dei contatti anche tra di noi, perché spesso ognuno è portato a coltivare il proprio orticello senza saper guardare intorno e invece diciamo la nostra realtà chiede veramente collaborazioni il più possibile. Esprime anche più forza per quanto si offre. Certamente, esprime L'unione. anche una capacità contrattuale, tra Certo, virgolette, maggiore, ma certo. forse io vorrei in questo momento sottolineare soprattutto gli aspetti relazionali. Certo. Allora, signora Nives, quali le iniziative messe in campo da Tessere la Rete? Ok, Tessere la Rete in questa circostanza, ecco, ha lavorato proprio per un progetto Giornata Internazionale del Volontariato 2025. Il progetto ha ottenuto riconoscimento e anche il cofinanziamento della Regione Friuli Venezia Giulia e la coorganizzazione da parte del Comune di Trieste e del Comune di Duino Auresina. Ecco, questo progetto prevede, diremo, tre momenti più significativi. Uno ha già preso il via ed è quello che per noi era molto importante in preparazione poi alla festa che si farà a dicembre e riguarda degli incontri di approfondimento a cui abbiamo dato il nome Tracciare le rotte del volontariato. 3 incontri, 2 sono già stati realizzati. Il primo trattava dello stare con gli altri tra la bellezza e il conflitto, il secondo invece sulle sfide attuali del volontariato, cioè quali sono le prospettive, ecco, alla luce della storia di oggi per il volontariato.
L'ultimo incontro lo avremo il 18 novembre, sempre in seminario alle 17:30 e riguarderà il tema della comunicazione. Comunicare una necessità e un'arte. Per le associazioni di volontariato il tema della comunicazione è centrale, perché non si può essere nascosti, insomma, bisogna essere presenti e dare ragione del proprio servizio. Ecco, questa è la prima iniziativa in preparazione poi ai 2 momenti che saranno più celebrativi. Con le associazioni del comune di Duino e Aurisina è in fase di realizzazione una mostra che sarà allestita presso la Casa della Pietra ad Aurisina e che vuole far partecipe la cittadinanza di quello che è la risorsa del volontariato. La mostra si chiama Volti del volontariato. Ogni associazione avrà un suo tabellone, non mi viene la parola. Un poster. Sì, con una propria immagine e un messaggio da lasciare alla comunità. Questo lo inaugureremo il 20 di novembre e durerà per 2 settimane. Il 4 di dicembre con le associazioni di Aurisina faremo una festa, insomma un momento celebrativo conclusivo di questa mostra. L'ultimo evento, quello più centrale, ecco, quello per il quale è nato anche il progetto, si farà il 5 dicembre, dove le associazioni potranno insieme celebreranno questa giornata, sia condividendo buone pratiche, competenze, manifestazioni artistiche e offrendo testimonianze significative, ma quello che conta è lo stare assieme e fare festa. Grazie signora Nives. Signora Maria, lei vuole aggiungere qualcosa? Sì, io vorrei aggiungere che proprio in questo complesso di proposte si è inserito con un'iniziativa sua il Centro di Aiuto alla Vita, perché noi tradizionalmente in autunno facevamo degli incontri per sensibilizzare sulle nostre tematiche, che sono soprattutto l'accoglienza della vita, il rispetto e quindi quello che offre poi anche il Centro di Aiuto alla Vita. Allora abbiamo pensato di fare qualche cosa che si inserisse bene in questo percorso, che è rivolto anche a chi volontario magari non è ancora, e quindi nelle martedì alternativi a quelli in cui si sono svolti gli incontri, noi abbiamo già proposto un primo incontro il 28 di ottobre, scusate, il 28 di ottobre già c'è stato un incontro, ce n'è un altro in cui parleremo della vita, della procreazione, dello sguardo che si deve dare a questo momento importante. Lo facciamo con il dottor Paolo Bordin e lo facciamo nella sala Tessitori, che è in piazza Oberdan, il martedì. Invece l'ultimo martedì, che sarà appunto dopo il 18, quindi il 27 di novembre, faremo la presentazione del centro come segno di speranza, e avremo qui con noi la vicepresidente Soimia Sibillo, che è anche direttrice del CAV Mangiagalli, che quindi ci porterà un'esperienza particolarmente significativa. Ecco, un invito a tutti: guardate i siti, vedete queste proposte che vi abbiamo enunciato così con certa velocità che non possono essere memorizzate, e quindi mi raccomando, accettate questa proposta che è particolarmente significativa ai volontari, ma anche a coloro che pensano di poter fare un'esperienza in questo campo. Grazie a voi per questi messaggi, per il volontariato, e grazie ai nostri ascoltatori, e a risentirci a presto.